coraggio, unità, rifletti, forza, su, su, dai. Professoressa, io non sono uno sportivo. Lancia la palla. Gian Maria. Professoressa. Gian Maria. Oggi mi sento un poco imbarazzato. Ah sì? Dunque sei un po' imbarazzato, Gian Maria. Sentiamo, cosa vuol dire? Professoressa, non è colpa mia. Come non è colpa tua? Di chi è la colpa? È di mia madre. Tua madre? Che c'entra tua madre? Perché mi fa mangiare tutti i giorni pasta e fagioli. Fagioli e pasta, pasta. Silenzio! Gian Maria, tu devi seguire i miei consigli. Basta, è vero. Un atleta devi diventare, mi hai capito? Pronto. Le spalle e le... Posto. Ok. Tic. Tic. Ta. Ta. Cominceremo con delle lezioni di pallacanestro. Chi ha la palla? Eccola, professoressa. Cominciamo col tiro piazzato, a posto. Va bene. Vai a posto. Fate attenzione. Il corpo deve spostarsi un poco all'indietro. Tienilo tutto. E io che ci faccio? Se sei grosso lo nascondi meglio. La gamba destra leggermente in avanti. Pallone sopra la testa. E poi... Via! Via! Silenzio! Cos'è? Cos'è questa cosa? Chi è stato? A posto! Tutti a posto! Via! Vorrei sapere chi è stato! Vi caccerò via da tutte le scuole d'Italia e vi farò radiare tutte se non uscirà fuori il colpevole di questo ignobile scherzo! Beh, cosa sta succedendo? Cos'è questo chiasso? Cos'è questa confusione? Signor preside, guardi! Non si stacca più dalle mani! Oh, mi aiuti! Lasci fare a me, professoressa, ci penso io! Oddio, sono rimasto attaccato anch'io! Come facciamo qua? Stia ferma lei, professoressa. Lasci per me, corro punto piede, vedrà che qualcosa... Ma stia calma, non perdiamo la pazienza. Ecco, giriamo così, giriamo piano piano, vedrà che ci otteniamo così. Ma che siamo al punto di partenza? Ma stia ferma con quelle mani, lasci stare a me, io sono nuovo, so quello che faccio. Lei tenga la palma, tenga la palla. Ma guarda un po'. Chi è stato a combinare questo scherzo? Avanti, giù, parlate. Chi è stato a combinare questo scherzo? Chi è stato a combinare questo scherzo? Chi è stato a combinare questo scherzo? Lo sapevo che andava a finire a puttane.